Benedetto sia il nome del Signore. Vogliamo ringraziare il Signore ancora stamattina, alleluia, per la possibilità e l'onore che Egli ci dà di entrare nella sua presenza. Amen. Attraverso il sangue di Cristo Gesù noi possiamo entrare nel luogo santissimo. Questo dice la parola di Dio e noi crediamo a questa parola. Amen. Alleluia, perché noi siamo purificati, santificati attraverso quel sangue versato per noi, quel sangue che ci lava, quel sangue che ci purifica, quel sangue che ci è stato dato in dono. Amen. Noi vediamo nella cena del Signore, Egli dice: prendete, questo è il mio sangue dato per voi. Ancora stamattina vogliamo invocare questo sangue sulle nostre vite, invocare questo sangue che lava i nostri cuori. Amen. Vogliamo lavarci, vogliamo chiedere di essere lavati. Nell'Apocalisse sta scritto che io lavo i miei vesti nel sangue dell'agnello. Vogliamo invocare il sangue di Cristo sul nostro capo e ai nostri piedi, che quel sangue ci lava, che quel sangue ci purifica, quel sangue ci rende santi agli occhi di Dio. Amen. Il Signore non ci vede attraverso noi stessi, ma il Signore ci vede attraverso Cristo Gesù. Alleluia. Il Signore ci vede santi ai Suoi occhi, perché Cristo ci santifica. Cristo ci ha santificato lavandoci con il suo sangue. Vogliamo stamattina ancora glorificare Dio. Alleluia, per questo nuovo giorno che sta nascendo, martedì 27 aprile, è una grazia poter alzarsi, perché il soffio dell'alito che abbiamo non sono nostri, ma è Dio che ci dà. Amen. E vogliamo ringraziare Dio per la vita che Egli ci dà, la vita che Egli dà alle persone che noi amiamo. Amen. È per grazia che noi ancora stamattina ci siamo alzati. Quanti sono sul letto dell'ospedale, quanti sono ricoverati per altre cose, e chi ha denaro, ha tutto, ma non ha la salute. E vediamo che la salute non si vende. Alleluia. Uno non sta bene, può avere tutto il denaro di questo mondo, ma non può comprare la salute. Allora è grazia. È una grazia, è un dono che viene da Dio. Vivere, non soltanto vivere, ma essere di buon, che siamo bene. Alleluia. Benedetto sia il nome di Dio. Vogliamo glorificare il nome del Signore. Amen. Stamattina ancora lo Spirito Santo ci manda in Galati capitolo 3, alleluia, che mediteremo stamattina attraverso la guida, la potenza dello Spirito Santo. Alleluia. Mediteremo Galati capitolo 3, versetto 13 a 14. Galati capitolo 3, versetto 13 a 14. Vogliamo inclinare il nostro capo e pregare che lo Spirito Santo prenda l'autorità e che lo Spirito Santo possa ungere il mio capo, toccare le mie labbra, che io sia soltanto un canale, che questa parola, amen, possa edificare me, edificare voi, fratelli e sorelle, amico, amica mia, nel nome potente di Cristo Gesù. Incliniamo il nostro capo, glorifichiamo il nome del Signore e chiediamo l'aiuto e la guida dello Spirito di Dio. Signore, ti vogliamo ringraziare ancora stamattina per la possibilità e l'onore che ci dai, Signore, di entrare nella tua presenza. Spirito Santo, ti prego, vieni e prendi autorità in me, ungimi dell'olio tuo, tocca le mie labbra, che l'atmosfera di questa chiesa sia sottomesso a te, che tutto ciò che non viene da te, Signore, sia incatenato, legato e che scende nel luogo arido in questo istante, nel nome tuo Cristo Gesù. Vieni Spirito Santo, ungimi, guida questo momento di adorazione e preghiera. Glorificati, Signore, parlaci come tu solo, Spirito Santo. Apri, oh Signore, e dacci conoscenza della tua parola. Apri la nostra mente, spiritualmente parlando, per capire la tua parola. Parla a me, parla ai miei fratelli, Spirito Santo. Abbiamo bisogno ancora stamattina della parola che proviene dalla bocca del nostro Signore Dio. Vieni e glorificati in mezzo a noi. Spirito Santo, ti chiediamo ogni cosa nel nome di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Gloria, gloria a Cristo Gesù. Gloria al nostro Re, nostro Signore, il benedetto in eterno. Amen. Leggiamo la parola dell'Eterno che dice così: Cristo ci ha riscattati dalla maledizione della legge, essendo diventato maledizione per noi, poiché sta scritto: maledetto chiunque è appeso al legno, affinché la benedizione di Abramo venisse sugli stranieri in Cristo Gesù e ricevessimo per mezzo della fede lo Spirito promesso. Benedetto sia il nome del Signore. Fin qui la lettura della parola di Dio. Alleluia, gloria a Cristo Gesù.
il benedetto in eterno. Noi leggiamo la parola in Galati, capitolo 3, versetto 13, dice così, fratelli e sorelle, alleluia, Cristo ci ha riscattati dalla maledizione. In poche parole, la parola ci sta dicendo stamattina che noi siamo stati riscattati, noi siamo stati riscattati, noi siamo stati giustificati, noi siamo stati comprati, fratelli e sorelle, non con argento né oro, ma con il sangue, con la vita di Cristo Gesù. E la Bibbia dice dalla legge, essendo diventato maledizione per noi, poiché sta scritto, maledetto chiunque è appeso al legno. Amen. Cristo giusto, Cristo santo, Cristo Dio, Cristo oh Shikavasai, senza peccato, Cristo innocente. La Bibbia dice che egli, alleluia, e noi sappiamo che dice maledetto chiunque è appeso al legno della croce, maledetto. E noi sappiamo che Cristo è benedetto, nessuna maledizione è sull'agnello di Dio, alleluia. Ma la Bibbia ci dice stamattina, oh Shikatalabashai, che egli ha preso questa maledizione affinché di trasferire in me e in te, fratello amico mio, la benedizione che si trova in lui, la benedizione che si trova nella vita di Cristo Gesù. Egli ce lo dà affinché noi entriamo a far parte del seno di Abramo. Oh Shakatalabashai, benedetto sia il nome del nostro Dio. Chi mai ci ha dato la sua vita? Chi mai è morto sulla croce per me e per voi? Chi mai, oh Shakabasai, i nostri amici, i nostri parenti, le nostre famiglie? Noi leggiamo nel Salmo capitolo 27, versetto 10, se ho buona memoria, dice, anche se mio padre e mia madre mi abbandonassero, dice il Signore, io l'Eterno non ti abbandonerò giammai, dice le scritture. Fratelli e sorelle, noi vogliamo vedere che Dio è più dei nostri padre e madre, perché prima il primo padre è proprio lui, è proprio Dio. Alleluia. Per quello c'è un versetto che dice, chi chiama padre noi vediamo la parola dell'Eterno che è severo, perché lui solo è padre, fratelli e sorelle, e l'ha dimostrato dandoci Gesù Cristo a morire sulla croce per le nostre vite. Il castigo che doveva cadere su di noi è caduto su lui, che è senza peccato, che è innocente, dice le scritture. Amen. Gesù è innocente, Gesù è morto ingiustamente su quella croce, ma noi sappiamo che era il piano del nostro Abba Padre, affinché io e te, attraverso la morte di Cristo Gesù, attraverso la risurrezione di Cristo, venissimo a essere riconciliati al nostro Abba Padre. Per quello Cristo è venuto, perché non c'era un altro modo per essere salvati io e te. Non c'era un altro modo, fratelli e sorelle, per essere riconciliati da Dio. Noi leggendo la scrittura, la Bibbia ci dice che la legge che di avvicinare il popolo Israele a Dio l'allontanava, perché era difficile per il popolo Israele mettere in pratica la legge. E noi vediamo che mancando anche soltanto nel celebrare la Pasqua eri messo a morte e venivi a essere separato dal popolo. Alleluia, benedetto sia il nome di Dio. Gloria a Cristo Gesù. Benedetto sia il nome del nostro Signore e Salvatore. Allora è per grazia che noi siamo stati salvati. Alleluia. La Bibbia dice che Egli ci ha liberato dalla maledizione della legge. Allora la legge non era tutto completa. La legge, noi sappiamo che bisognava osservare la legge, bisognava essere sottomesso alla legge. E la Bibbia dice stamattina, fratelli e sorelle, che Cristo ci ha riscattati dalla maledizione della legge. La maledizione della legge, essendo diventato maledizione per noi, poiché sta scritto, maledetto chiunque è appeso al legno. Se noi leggiamo in Romani capitolo 3, versetto 19, dice così: or noi sappiamo che tutto quel che la legge dice, lo dice a quelli che sono sotto la legge, affinché sia chiusa ogni bocca e tutto il mondo sia riconosciuto colpevole di fronte a Dio. Amen. Alleluia. Noi vediamo come dice la parola in Romani capitolo 3, versetto 19. Or noi sappiamo che tutto quel che la legge dice,
La legge dice, la legge comanda, lo dice a quelli che sono sotto la legge, affinché siano chiusa ogni bocca e tutto il mondo sia riconosciuto colpevole di fronte a Dio, perché mediante le opere della legge nessuno sarà giustificato davanti a Lui. Infatti la legge dà la conoscenza del peccato, ma non salva. Cristo salva. Cristo cancella i nostri peccati, Cristo ci riconcilia a Dio, ma Cristo ha dovuto pagare un prezzo duramente. Cristo è stato umiliato, Cristo è stato spogliato, Cristo è stato sputato, schiaffeggiato, dice le scritture. Alleluia, dice che per le sue lividure noi siamo stati guariti. E la Bibbia dice ancora stamattina che maledetto chiunque è appeso alla croce, uno innocente, uno giusto, uno senza peccato, onte le sai, accetta di essere appeso come un maledetto per dare a me e a te la benedizione. E per quello non dobbiamo sottovalutare la grazia o dire sì, io sono sotto la grazia, vado a peccare, poi torno, servo il Signore. No, bisogna essere attenta, perché quella grazia ha costato la vita di Cristo, ha costato la vita di un uomo che si chiama Gesù Cristo di Nazareth. La grazia che noi abbiamo oggi, se noi non ci rendiamo conto, fratelli e sorelle, che c'è un prezzo che è stato pagato cara, duramente, noi possiamo giocare con questa grazia. Ma se noi siamo consapevoli, fratelli e sorelle, che quella grazia ha costato la vita di Cristo, il peccato ci allontaniamo e non giochiamo con quella grazia, ma viviamo la grazia e beneficiamo della grazia e annunciamo a altri uomini e donne che non conoscono questo beneficio che si trova nella vita di Cristo, cioè la grazia, la potenza e l'amore della grazia, che si trova unicamente nell'unico mediatore tra noi e Dio, cioè Cristo Gesù, affinché la benedizione di Abramo venisse sugli stranieri in Cristo Gesù. Perché Cristo ha fatto questo? Affinché venisse la benedizione, alleluia, di Abramo, fratelli e sorelle, sugli stranieri in Cristo Gesù. Noi siamo quei stranieri perché non abbiamo il sangue ebreo, non siamo ebrei di sangue, fratelli e sorelle, noi siamo stranieri e noi sappiamo che per il popolo di Israele Abramo ha pagato. Noi vediamo che Abramo fu chiesto ad Abramo di offrire al Signore il suo unico figlio e Abramo era pronto veramente. Io quando predico su quel passaggio dico sempre che l'anima di Abramo era pronto, il suo spirito, ad offrire a Isacco a Dio, perché sapeva che Dio lo poteva risuscitare, perché Dio poteva ogni cosa. Allora sa che questo Dio è colui che l'ha dato Isacco all'età che lui non poteva avere figli. Allora lui sa ogni cosa. Allora Abramo pensa soltanto ad obbedire al suo Dio. Abramo pensa soltanto a fare ciò che il cuore di suo Dio desidera. E la Bibbia dice che proprio lì Abramo ottenesse una benedizione straordinaria. Non solo su Abramo, ma vediamo nel popolo di Israele. Noi vediamo come Israele è stato liberato dall'Egitto. Dice mio figlio, alleluia, vediamo come lo chiama, sposa mia, alleluia. Attraverso la vita di Abramo noi vediamo che, fratelli e sorelle, Israele è stato benedetto, Israele è stato benedetto, Israele è stato veramente amato da Dio. Ma e noi stranieri, cosa hanno pagato i nostri padri? Cosa hanno fatto i nostri padri? Hanno adorato altri Dio, hanno adorato altri idoli, hanno adorato Astatel, Dio Astatel, il Dio Baal, alleluia, hanno fatto altre adorazioni, ma Abramo ha adorato il vero Dio. Allora la benedizione si trova veramente nel seno di Abramo. Allora Dio, Cristo Gesù, ci dà la sua vita, ci dà la sua benedizione affinché noi entriamo a far parte, anche noi stranieri, nel seno di Abramo, dove si trova la benedizione di Dio. Noi vediamo, quando leggiamo il ricco e Lazzaro. Lazzaro morì e gli angeli presero Lazzaro. E Lazzaro era con Abramo. Vediamo che il ricco dice: padre Abramo, se mandassi Lazzaro a dire ai miei fratelli di non venire in questo luogo di tormento, che noi crediamo no, fratelli e sorelle, la vita non è così. C'è un Dio, è colui che ci ha tanto amato e ci ha dato Gesù Cristo.
è colui che ha accettato di essere appeso su quel legno per prendere su di lui le nostre maledizioni, affinché nel credere in lui noi riceviamo e facciamo parte della benedizione che si trova nel seno di Abramo. Stamattina ancora sappi che Cristo ha pagato ogni forma di maledizione. Allora devi alzarti per dire: oh, ogni forma di maledizione della legge, ogni forma di maledizione che i miei parenti, mio padre, mia madre o i miei antenati hanno adorato, io non faccio parte, perché Cristo ha pagato legalmente il prezzo per me. Cristo ha versato il suo sangue, Cristo ha dato la sua vita. Allora io rifiuto di vivere ogni forma di maledizione. Se ho conosciuto la vita di mia madre, di mio padre o di miei nonni, io non vivrò quella vita, perché io sono stato comprato. Io sono stato comprato, sono stato venduto senza denaro e sono stato comprato senza denaro. Alleluia, sono stato comprato dalla vita di Cristo Gesù. Cristo ha versato il suo sangue per me, e per quello nessuna condannazione, nessuna maledizione può contro di me, perché Cristo ha dato, ha versato quel sangue. Per quello lui dice: ecco, questo è il mio sangue dato per voi. Cristo ha versato il suo sangue, e per quello Satana deve prendere le sue maledizioni e uscire dalla mia vita per il nome di Gesù Cristo e per la potenza di quel sangue, che quel sangue non è un sangue qualsiasi, né un sangue di un neonato, né sangue di un animale, ma è sangue di Dio stesso. Allora quella maledizione, Satana deve prendere il suo pacchetto e uscire dalla mia vita per la potenza del nome di Cristo Gesù. Esso ha pagato affinché io e te non vivessimo la maledizione della legge. Ma Satana è disubbidiente, Satana viene e vuole farci credere altre cose. Satana viene e ci attacca. Tante volte salvato per grazia, nato di nuovo, e vedi dei sintomi dei tuoi che non hanno adorato Dio, dei sintomi nella tua vita, nelle tue finanze o nel tuo mondo lavorativo, matrimoniale, nella vita dei tuoi figli, dei sintomi della tua famiglia. Alleluia. Giosuè disse: io e la mia famiglia, io e la mia casa serviremo l'Eterno. Ma io e la mia casa stiamo servendo l'Eterno, e vedo dei sintomi che erano nella casa di mio padre. Allora rifiutalo nel nome di Gesù e invoca il sangue di Cristo, chiama la vita di Cristo Gesù contro te e contro questi sintomi. Nel nome di Gesù invoca ancora il sangue di Gesù e denuncia Satana nel tribunale di Dio tutti i giorni. Denuncialo nel tribunale di Dio. Dice: Signore, come Giosuè, io e la mia casa abbiamo deciso di servirti. Io e la mia casa abbiamo accettato e riconosciuto Cristo come nostro personale salvatore. Io e la mia casa beviamo del tuo sangue, ci laviamo di quel sangue, ma questi sintomi non ti glorificano. Perché? Non per me, ma per la vita di Cristo. Non per me, ma per la sofferenza di Cristo. Non per me, ma per l'umiliazione di Cristo. Padre, nel nome di Gesù, io denuncio questi sintomi al tuo tribunale. Vieni a liberarmi, vieni a giustificarmi, perché Cristo ha pagato per me. Cristo ha dato la sua vita per me. Signore, liberami da ogni forma di prigione, perché dici che il Signore mi ha unto per liberare i prigionieri. Vieni a liberarmi da ogni forma di prigione di Satana. Vieni a lavare, Signore, il mio corpo con il tuo sangue. Vieni a lavare il mio cuore, vieni a rinnovare la mia mente, vieni a liberarmi da ogni cibo satanico, Padre, nel nome di Cristo Gesù. Oh Signore, io bevo ancora di quel sangue, io mi lavo ancora di quel sangue, io bevo di quel sangue che mi è stato dato in dono. Oh Shikasai, è Dio che ci ha amato per primo, è Dio che ci ha dato quel sangue. Io bevo di quel sangue, io mi lavo di quel sangue, nel nome di Cristo Gesù. Ancora, Signore, quel sangue mi giustifica. Io mi tengo sotto quel sangue e grido: Signore, ricordati di me. Sono io che sono stato comprato non con argento né oro, ma con la vita di tuo figlio. Il sacrificio di Cristo Gesù non è stato in vano. Non è che Cristo è morto, Cristo ha accettato la maledizione sulla croce, fratelli e sorelle, invanamente. No, Cristo ha accettato la maledizione, Cristo ha accettato l'umiliazione, Cristo ha accettato la morte sulla croce affinché io e te siamo giustificati e liberati. Allora vogliamo denunciare Satana e dire: quella vita che tu hai citato, il popolo e i sacerdoti, dire: crocifici Gesù, crocifici. Quel sangue scende ancora stamattina dovunque tu sei, quel sangue
entra dovunque tu sei, sottoterra. Quel sangue entra dovunque sei nascosto, Satana. Quel sangue penetra ancora stamattina, perché io chiamo ancora quel sangue contro di te, Satana, nel nome di Cristo Gesù. Mi appoggio ancora a questo sangue contro di te. Mi appoggio ancora sulla vita di Cristo contro la tua vita, Satana, nel nome di Cristo Gesù. Affinché la benedizione di Abramo venisse sugli stranieri in Cristo Gesù e ricevessimo per mezzo della fede a Cristo lo Spirito promesso, per mezzo della fede, fratelli e sorelle. Allora la Bibbia sta dicendo stamattina a me e te che non c'è più maledizione su di noi. Allora se tu stai vivendo dei sintomi di maledizione, denuncialo in preghiera. Fratelli e sorelle, denuncialo, dici Signore, non ti glorifica, perché Cristo ha pagato, non per me. Non è che io devo vivere bene, non devo essere attaccato, no, ma è perché Cristo ha pagato, cioè c'è stato un pagamento. C'è stato un pagamento, nell'aria, nel cielo, nella terra, sottoterra, c'è stato un pagamento. C'è un sangue che scendeva a Golgota, luogo chiamato Teschio. Alleluia. E c'era la terra di Gerusalemme che riceveva quel sangue. Satana ha visto quel sangue. Ma Satana pensava che erano quei profeti che lui ha ucciso, dimenticando che si stava uccidendo lui stesso. Allora io rifiuto ogni forma di maledizione. Io esco da ogni forma di maledizione. Io esco, fratelli e sorelle, da ogni forma di maledizione. Io esco perché Cristo ha pagato per me. Perché Cristo mi ha giustificato. Perché Cristo mi ha liberato. Perché Cristo ha dato la sua vita versando il suo sangue. La Bibbia dice in 1 Pietro capitolo 2 versetto 24: Egli ha portato i miei peccati nel suo corpo sul legno. Cristo non è andato così sulla croce. Cristo non è andato così tanto per andare, no, fratelli e sorelle. La Bibbia dice proprio così: glorificato sia il nome di Dio. Oh, Shikasai. Egli ha portato i nostri peccati nel suo corpo sul legno della croce. Egli ha portato i nostri peccati nel suo corpo, nel corpo di Gesù spiritualmente. Cristo ha portato i nostri peccati. Cristo ha portato le nostre maledizioni, le maledizioni che hanno vissuto nella vita dei nostri nonni, madri, quelle maledizioni che hanno impedito ai nostri nonni, madri di essere felici. Questa maledizione Cristo ha pagato per noi. Allora noi dobbiamo dire a questi demoni, a questi giganti, a questi Goliath, che Cristo ha pagato quel sangue. Ancora questa mattina penetra in voi, entra dovunque siete, entra sottoterra, entra nell'aria, entra dovunque siete nascosti, perché Cristo ha pagato. La Bibbia dice: credi in Gesù e sarai salvato tu e la tua famiglia. Ogni vita che io e te stiamo vivendo in forma di maledizione, che Satana cerca con i suoi demoni di opprimerci, di attaccare la nostra carne, Cristo ha pagato nella sua carne per noi. Allora noi facciamo appello a quel prezzo lì. Stamattina noi facciamo appello a quel prezzo, che il cielo e che l'aria e la terra hanno visto, e che il sottoterra ha ricevuto quel sangue. Noi facciamo appello a quel prezzo pagato stamattina. Per quello ogni demone, ogni gigante, ogni spirito che insiste nella tua vita, riceve stamattina, nel nome di Gesù, quel sangue, dovunque egli è, quel sangue penetra in lui, quel sangue entra in lui, quel sangue penetra in lui, dovunque egli è, perché Cristo ha pagato, perché Cristo ha versato quel sangue penetra in lui, quel sangue entra in lui. È una battaglia spirituale, dice le scritture in Efesini capitolo 6, versetto 12, che non combattete contro il sangue né carne, ma contro le potestà del maligno. Allora quel prezzo pagato, noi facciamo appello, ci teniamo sotto la croce di Golgota e invochiamo quel sangue su quei demoni, invochiamo il sangue di Gesù su questi giganti, invochiamo il sangue di Gesù contro ogni molestia di Satana, nel nome di Cristo Gesù, perché Cristo ha pagato per noi, Cristo ci ha giustificato. Non c'è tante cose da dire, non c'è qui digiuno o preghiera, no. Cristo ha pagato, c'è un testamento
che Cristo ha pagato per noi. Cristo ha versato il suo sangue per noi. Allora noi ci teniamo e facciamo appello a quel sangue. Noi ci teniamo e facciamo appello a quel prezzo pagato. Oh Shikasai, stamattina nel nome di Gesù Cristo. Oh, nel nome di Cristo Gesù. Cristo non è morto sulla terra, Cristo è morto appeso affinché il cielo, l'aria e la terra vedessi il prezzo pagato. Allora ogni demone stamattina riceve il sangue di Cristo in lui, il sangue, la vita di Cristo violentemente su di lui. Nel nome di Gesù ogni gigante cade stamattina, ogni spirito, ogni demone cade stamattina per la potenza di quel sangue. Perché Satana ha voluto quel sangue. Satana ha voluto vedere quel sangue e riceve stamattina quel sangue. Riceve nel nome di Gesù. Riceve dovunque egli è nascosto. Riceve per la potenza di Cristo Gesù. Riceve per l'autorità di Cristo. Riceve per il nome di Gesù. Oh, Shikasai, quel sangue. E ogni vita che sta opprimendo, ogni vita che sta schiacciando con ogni forma di maledizione, sapendo che il prezzo che lui ha voluto vedere l'ha vista. Ha visto appeso Gesù su quel legno. Ha visto quel sangue che scendeva goccia dopo goccia. Ha visto quel sangue entra in lui stamattina. Quel sangue entra ogni demone stamattina. Quel sangue entra ogni gigante che insiste nella tua vita. Quel sangue lo riceve ogni demone stamattina nel nome di Gesù. Perché quel sangue è versato. Perché la terra ha assorbito, ha assaggiato quel sangue lì. Allora ogni demone sottoterra lascia la tua vita per la potenza di quel sangue. Ogni spirito nell'aria che ti opprime, facendoti vivere delle maledizioni, riceve quel sangue stamattina. Ogni demone in cielo che insiste sulla tua benedizione, riceve quel sangue stamattina. C'è potenza nel sangue di Gesù, c'è una forza in quel sangue e quella forza, quella potenza scende stamattina per liberarci nel nome di Gesù Cristo. Nel nome di Cristo Gesù. Noi siamo stati giustificati legalmente. È come hai ricevuto un'eredità e ci sono i documenti legali. Anche gli uomini riconoscono e anche i demoni lo sanno. Perché Satana, quando attacca Gesù, non c'era armi, era parola contro parola. Buttati giù. Sta scritto che egli manderà i suoi angeli. Trasforma questa pietra in pane. E Gesù non ha alzato nessun'arma. Gesù ha alzato solo la parola. Dice sta scritto. A un certo punto dice sta scritto altresì che tu non tenterai il Signore tuo. Gesù non ha usato chissà che cosa. Gesù ha usato l'arma dello Spirito Santo, che è la parola. Che in Ebrei capitolo 4, 12, Efesini capitolo 6, 17, l'arma dello Spirito Santo che è la parola. Allora possiamo digiunare, pregare, sì, ma l'arma che noi dobbiamo usare è la parola. Stamattina la usiamo con il nome di Gesù Cristo, con la potenza del Cristo di Dio. L'arma della parola su ogni demone, l'arma della parola su ogni spirito che insiste sulle nostre vite, l'arma della parola su ogni gigante, ogni Goliat, l'arma della parola. Questa mattina sei liberata, sei giustificata. Perché come Gesù ha usato l'arma dello Spirito Santo, anche noi stamattina usiamo l'arma dello Spirito Santo e rifiutiamo di scendere in compromesso con Satana, perché stiamo vivendo una vita di oppressione. Stiamo vedendo dei sintomi della vita dei nostri genitori, i nostri nonni che non hanno servito Gesù. Noi diciamo di no. Basta che tu dici di no, perché Cristo ha pagato per me. Questo sta scritto in Galati capitolo 3, versetto 13. Cristo ha accettato la maledizione per me, affinché io ricevessi la benedizione che si trovasse in Lui. Cristo ha pagato legalmente. Io legalmente, demoni, spiriti non devono disturbarmi, perché io sono stato comprato, riscattato, giustificati. Devono uscire dalla mia vita, devono uscire dalla mia casa, devono uscire dal mio ministero, devono uscire dalla mia chiesa. Nel nome di chi? Nel nome unico e potente di Cristo Gesù. Perché la Bibbia dichiara in Filippesi, capitolo 2, versetto 10, che ogni ginocchio si piegherà in cielo, che ogni ginocchio si piegherà sulla terra,
e che ogni ginocchio si piegherà sottoterra. Alleluia. Si devono piegare questi giganti che si stanno opprimendo. Si devono piegare dovunque essi si trovano, cielo, terra, sottoterra, stamattina, per la potenza di quel sangue, si inginocchiano per liberare la tua vita nel nome di Cristo Gesù. Stamattina questi giganti cadono nel nome potente di Cristo Gesù. Stamattina questi giganti sono arrestati per l'opera del sangue di Cristo Gesù. Stamattina sull'altare di Dio c'è un sangue che parla, c'è un sangue che grida, c'è un sangue che giustifica, c'è un sangue che libera da ogni forma di maledizione. Quel sangue scende stamattina. Noi invochiamo questo sangue, ci teniamo sotto quel sangue e gridiamo attraverso quel sangue, il sangue dell'agnello. Nel nome di Gesù Cristo, affinché nel nome di Gesù si pieghi ogni ginocchio nei cieli, sulla terra e sottoterra, e ogni lingua confessi che Gesù Cristo è il Signore, alla gloria di Dio Padre. Questi demoni devono confessare che Gesù Cristo è alla gloria di Dio Padre. Questi giganti, questi spiriti maligni che disobbediscono alla parola, stamattina la parola diventa fuoco in mezzo a loro. La parola diventa un vulcano dentro di loro. La parola Shakabase, perché stamattina noi ci atteggiamo all'arma che Cristo ha usato contro Satana. Noi usiamo l'arma dello Spirito contro questi demoni giganti. Noi ci teniamo e questa parola diventa un vulcano su di loro e li consuma. Il sangue di Cristo li consuma stamattina nel nome potente di Cristo Gesù. Sì, fratelli e sorelle, perché Dio ha detto nella sua parola, benedetto Egli è, santo e degno Egli è. Devi sapere chi sei e non stancarti mai di invocare l'arma dello Spirito Santo, perché Dio disse: se noi rimaniamo fedeli, dice, or se tu dunque diligentemente alla voce del Signore, se tu ubbidisci diligentemente alla voce del Signore tuo Dio, avendo cura di mettere in pratica tutti i suoi comandamenti che oggi ti do, il Signore il tuo Dio ti metterà al di sopra di tutte le nazioni della terra, e tutte queste benedizioni verranno su di te e si compiranno per te. Se darai ascolto alla voce del Signore tuo Dio, sarai benedetto nella città e sarai benedetto nella campagna. Benedetto sarà il frutto del tuo seno, il frutto della tua terra e il frutto del tuo bestiame. Benedetto, alleluia, sarà benedetto, dice la scrittura, benedetto sarà il frutto del tuo seno, il frutto della tua terra e il frutto del tuo bestiame. Benedetto i parti delle tue vacche e delle tue pecore. Benedetti saranno il tuo paniere e la tua mangia. Sarai benedetto al tuo entrare e benedetto al tuo uscire. Il Signore farà sì che i tuoi nemici, quando si alzeranno contro di te, siano sconfitti davanti a te. Usciranno contro di te per una via e per 7 vie fuggiranno davanti a te. Il Signore ordinerà e la benedizione verrà su di te, sui tuoi granai e su tutte le tue imprese. Ti benedirà nel paese che il Signore il tuo Dio ti dà. Il Signore ti costituirà suo popolo santo, come ti ha giurato, se osserverai i comandamenti del Signore tuo Dio e se camminerai nelle sue vie. Tutti i popoli della terra vedranno che tu porti il nome del Signore e ti temeranno. Il Signore il tuo Dio ti colmerà di bene, moltiplicherà il frutto del tuo seno, il frutto del tuo bestiame e il frutto della tua terra, nel paese che il Signore giurò ai tuoi padri di darti. Il Signore aprirà per te il suo buon tesoro, il cielo, per dare alla tua terra la pioggia al tempo giusto e per benedire tutta l'opera delle tue mani. Tu presterai a molte nazioni e non prenderai nulla in prestito.
Il Signore ti metterà alla testa e non alla coda. Sarai sempre in alto e mai in basso se obbedirai ai comandamenti del Signore tuo Dio che oggi ti do, perché tu li osservi e li metta in pratica. E se non devierai né a destra né a sinistra da alcuna delle cose che oggi vi comando, per andare dietro ad altri dei e per servirli. Il Signore dice proprio così, fratelli e sorelle, se noi rimaniamo fedeli a Lui, alla Sua parola, e noi sappiamo che questo comandamento fu dato attraverso la vita di Mosè, ma noi abbiamo più di Mosè, noi abbiamo Gesù. Allora rifiuta ogni forma di maledizione che Satana vuole imponere nella tua vita. Tu che sei stato riscattato, comprato, giustificato attraverso quel sangue prezioso, fai appello a quel sangue, grida attraverso questo sangue, prega attraverso questo sangue e dire che Signore io lo rifiuto, perché non per me ma per il nome di mio Dio Gesù, non per me ma per il nome del mio Salvatore, perché Cristo ha pagato, fratelli e sorelle, legalmente, amico mio, amica mia, se tu vieni a Cristo Gesù, Cristo ha pagato già per noi. Per quello noi dobbiamo vivere la benedizione che si trova nel seno di Abramo e rifiutare ogni secchezza, ogni impedimento, ogni maledizione che Satana cerca di attaccare sempre le nostre vite. Vogliamo invocare quel sangue, vogliamo chiamare quel sangue che parla, quel sangue che vive, quel sangue che è attuale ancora contro i demoni, i principati, contro gli spiriti maligni che disubbidiscono alla parola, ancora la potenza, la vita di quel sangue su di loro. E che Cristo viene ancora a liberarci nel nome di Gesù. Signore, ti ringrazio per la tua parola, per questo momento, come sei stato con noi e per la liberazione ancora stamattina che ci hai dato. E questa parola di benedizione in Deuteronomio 28, 1 a 14 si rivesta su di noi, sui miei fratelli, sui miei sorelle, su tutta la tua Chiesa universale. Ti presento ancora i tuoi missionari, le tue vedove, gli orfani, i bisognosi davanti a te. Usati di noi, Signore. Accresci di più la nostra fede, incoraggiaci, consolaci, sii con noi, papà, rinnova la nostra destra per combattere ancora nel nome potente unico di Cristo Gesù. Padre, coprici con tuo sangue, rimani con noi, ancora l'evangelizzazione che si terrà nel paese di Venegono superiore, vieni a glorificare e a salvare, come hai salvato noi, salvi ancora altri, nel nome unico e potente di Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Pace, pace a tutti.